Calda passione Eccoti ancora, torni sempre in punta di piedi, silenziosa e misteriosa, lanci messaggi impalpabili E sguardi velati di normalità, sei lontana dalla mia idea e dalle mie sensazioni, ti ritrovi poi a far parte della mia essenza Quando ormai sei troppo vicina, sento l'odore del tuo esserci, un brivido percorre la mia schiena ed è già tardi La mia razionalità ha perso il controllo, la mia anima è rapita dal desiderio e la mia anima naviga in un mare in tempesta Eccoti ancora, addolcisci il mio sguardo, provochi il mio corpo, colori i miei pensieri e risvegli ancora il mio essere donna fino a farmi arrossire Eccoti ancora, calda passione, che rendi infedele la mia anima Eccoti ancora, calda passione, che rendi infedele la mia anima Eccoti ancora, calda passione, ci rendi infedire le mie sensazioni, ti ritrovi poi a farmi arre